Inizio andiamo piano, siamo con lui. Sì, siamo tranquilli, dai. Siamo tutti qua? Tutti pronti? Oh che mani fredde che hai. Ma vabbè, ammetto, io invece non vado tanto bene, a parte in discesa, ma adesso correre faccio un culo a Greg, vedrete. Ma che cazzo è iniziando? Beh, attaccati. Ma non eri al bar? No, attaccati dietro. Siamo pronti a fare la gara. Interattazione e il resto. Vado mato per i piani bioriusciti. Secondo me fa sal la botta oggi. Dov'è la gara? Dov'è la gara? C'è il campo di 35 metri. Oh, aspettate! Potevamo sedere un attimo lì? Uno dei più belle trail di Ciro d'Italia. Ciao! Mi daranno il premietto. Se uno qui non è scarso, divertiamo. Allora, niente. Non so se invitiare questi con le bici o meno. Ossia, testa! Ossia, stile! Come corre col piede rotto? Sempre piedi. In definitiva cambia che non devi spingere la bici. Sono uguale. Mi bella? Barretta energetica. Andò! Sì! Sono nei piedi un paio di sci sci! Sono nei piedi un paio di sci sci! E' intorno a me! Mi ha inventato una cosa strana, un fungo mi sembra. E' perché c'era la spirulina nella barretta. Eh, con spirulina! Siamo arrivati, vero? Altri sei chilometri! Sei? Ah beh, sono peggio. Come va Aldo? Lo facciamo meglio. Un drappino! Tutto manca? Non c'è tutto tranquillo, eh? E tutto va bene. Sono da sola? O sono troppo avanti? Però non credo. Poi sono troppo indietro. Mi sembra più facile. Comunque, manca poco. Uno mi ha chiesto. Se sono ancora, mi sa che non è buon segno. Non scippiamolo questa salita. Mannaggia! Secondo me, il problema è che ho dimenticato la Sambuca. Sambuca, 30 km. Arriverò in Zio, e continuo a correre. Non so, fino a qui. Qua. Bene, bene, bravo, bravo. Sarà. Una spiaggia. Sì. E poi Bianca sali su. Esatto. Porca mia. Spiaggia di nuovo. Mi rinvidio. La bianca non ha caduto con quel capello da stupida. Io gli ho detto, dal 17esimo, adesso cominciamo a correre. Accelerare un pochettino. Voi andate. Voi andate. Voi andate. A cosa serve il sigaro? Per aprire i polmoni. Così posso correre con loro. No. Sono proprio populista. Dopo non capisco. Gret. Dio boh. Dopo è tutta discesa sti due maroni. Aldo. Siediti. Dai. Riposati. Aldo. Siediti. Riposati.